Siamo con Lino Bianchin della Fondazione Feder Piazza di Treviso che è qui presente ad Arte in Fiera Dolomiti 2024 con queste splendide opere incisorie di Francesco Piazza, rinomato incisore trevigiano che ha fatto la storia dell'incisione veneta. Lascio a lui la parola per descriverci le opere e portarci un po' all'interno dell'opera di Francesco Piazza. Da molti anni siamo presenti alla Fiera dell'Arte di Longarone per due motivi. Uno, per tenere viva la tradizione dell'incisione, quest'arte che ha molti seguaci a Treviso ma che sta perdendo via via visibilità. E la seconda è tenere viva la memoria di Francesco Piazza, uno che a questa tecnica e a questo tipo particolare di espressione artistica ha dedicato la vita e molte opere particolari, particolarmente significative. Qui sono raccolte opere dal 1975 al 1990. Fanno parte della maturità dell'artista, del periodo più maturo, periodo nel quale non ricerca soltanto un'espressione estetica dalla natura, ma invita tutti ad entrare assieme a lui nelle sue opere per poter cercare quella verità che sta nascosta in ogni forma di questo mondo. Una verità che si può esplicitare, come racconta lui in questa incisione, Reti cadenti, si può esplicitare nel sogno che si può vedere dentro. Reti cadenti intitola Il tempo e l'abbandono lasciano i sogni, libero il passaggio. Ma non è solo questa verità che ci appartiene che ricerca Piazza, ricerca una verità profonda, una verità che vada oltre. Invita il pubblico ad entrare assieme a lui dentro a questi mondi per scoprire le verità superiori che da essi vengono celati. Questa verità può esprimersi nel sogno che una persona può vedere dentro l'immagine, oppure può essere portatrice di pensieri superiori. In queste due incisioni noi abbiamo questa verità che diventa, questa ricerca che diventa addirittura invocazione. Nella incisione Valvisdende 1988 riporta un'invocazione di Isaia: hai scosso la terra, risana le sue fratture, parole di forte attualità. Ma poi, anche pensando a se stessi e guardando al sentiero che entra dentro una foresta, c'è l'invocazione: insegnami i tuoi sentieri. Salmo 24.